Non gridatemi più dentro, non soffiatemi in cuore, i vostri fiati caldi contadini. Il 19 aprile del 1923, cento anni fa, nasceva a tricarico Rocco Scotellaro, protagonista a diversi livelli delle vicende politico-culturali del dopoguerra a Lucano. Ritengo doveroso, a nome mio e delle istituzioni che rappresento, celebrare una personalità che ha contribuito a scrivere la storia della nostra regione. Appartenente ad una famiglia dalle umili origini, Scotellaro seppe unire la sua passione per la politica alla sua vocazione letteraria, vivendo il suo impegno istituzionale con una forte carica ideale. Ben consapevole della necessità di dover formare una classe dirigente meridionale, realmente all'altezza dei tempi. Scotellaro fu un convinto assertore della necessità di superare due mali indennici della realtà umana, la povertà economica e il decadimento culturale. Non si capirebbe l'impegno politico di Scotellaro, infatti, senza fare riferimento alla sua opera letteraria e viceversa, in una visione secondo cui l'intellettuale assolve l'impegno sociale di tradurre in arte i caratteri della società e del suo tempo. Per Scotellaro, la società contadina non è un contesto letterario, ma è il mondo nel quale è nato ed è cresciuto. In questo Scotellaro è realmente figlio della sua terra, colui che offre concretamente una voce a risveglio della sua gente, senza formi sterli di vittimismo o passività. Una lezione che siamo chiamati a far nostra, un insegnamento estremamente moderno nella consapevolezza che, oggi come allora, è determinante creare le condizioni per un accesso alla conoscenza che non lasci nessuno escluso. Perché lungo il perire dei tempi, l'alba è nuova, è nuova.